Buongiorno, di Inge Muller, quando ci incontrammo. Quando ci incontrammo in una strada laterale delle nostre vie, sentivi paura della vita, sentivo paura della morte che era vicina, e vedemmo il cielo rosso avvolgerci soffice come una coperta di lana, e ci scaldammo per un attimo. L'attimo durò sette estati. Quando levammo gli occhi, il tempo era già trascorso.